Adesso che sei sgustato, quasi che credi. Adesso le poche l'argento, le quasi inveder. Son me che l'ombra lei, che sovrei veder. E fo compagno di te, quante me vedet. Gesunte per me cont, quel che vuoi creder. E quel che mi pies mia, che lasse al neger. Allora, una traduzione. Ma no, ce l'hai. Devo farla io? Sì, faccio me. Adesso che si è scrostato, quasi ci credo. Adesso è poco l'argento, è quasi un vetro. Sono io quell'ombra lì che sto vedendo e faccio come te, quando mi vedi. Ci aggiungo per mio conto quello che voglio credere e quello che non mi piace lo lascio al nero. È l'autoritratto allo specchio che Franca Grisoni tracciava negli anni Ottanta e che è contenuto nella sua prima raccolta di poesie La Beba del 1986. La Beba è l'upupa, l'ilare uccello montagliano che nel dialetto di Sirmione è sinonimo di ignorante, di incapace di imparare a pensare a essere. Un'ombra che si sta guardando in uno specchio usurato e vede un'ombra dai contorni mal definiti. Anche la lingua ha qualcosa di usurato, è un dialetto di confine tra il pavan e il bergamasco, ridotto all'osso, tanto da suonare all'orecchio di Franco Loi come una lingua medievale. Sembra provenire, diceva il poeta, dalla grande tradizione che dalla Catalogna alla Provenza, alla Lombardia e al Veneto ha attraversato in Europa la civiltà medievale. Non c'è più niente di vernacolare. Levigato, lustrato, scrostato, il dialetto è diventato una lingua nobile, quasi immateriale, verrebbe da dire, ricco ad esempio di tanti vocaboli neutri, non trovo altro modo di definirli, el veut, el pied, el neger, quando il dialetto quotidiano di solito lievita o rifiuta. Ridotto all'osso è la lingua ideale per il trobar clus della Grisoni. Sembra, leggendola, di assistere al miracolo di cui parla Rabelais nel quarto libro del Pantagruel. Le grida, le imprecazioni, le invocazioni, i gemiti sussurri di una battaglia, rimasti congelati e sospesi, silenti in aria durante tutto un inverno, al disgelo si sciolgono e diventano udibili, anche se non sono intesi, car c'était langage barbare. Ridotti all'osso anche gli accadimenti e il fondale. Nelle liriche incontriamo ombre più che presenze, brividi, trasalimenti. Siamo in un posto di lago, ma che sia Sirmione ce lo dicono le schede biografiche che accompagnano man mano le raccolte di liriche della Grisoni. C'è qualche riva della ghiaia, qualche cespuglio, qualche fondale popolato da alghe, ci sono dei pesci, delle bisce d'acqua, montagne lontane, ma c'è soprattutto un luogo chiuso, una casa, che forse sta in via Palazzo, con un orto e un giardino, e dentro un gatto, degli uccelli, dei pipistrelli nel portico, delle piante di fico e di limoni, aiuole di pomodori, api, effimere, gallinette che si sfarinano di notte su un cuscino, dei vasi dove piantare delle mandorle, dei fiori, delle superbe palle di neve. Cercano di entrarvi gli scarafaggi pannaroccia. Ci ritornano ad accoppiarsi le lucciole. Nel terreno ci sono radici che affondano tra le pietre, quasi a voler trovare epoche sepolte disfatte. Ci sono luci di sole e di luna, soprattutto di luna, luci che si spengono generalmente, vengono inghiottite dal buio mentre il niente si sta facendo.
scarse le presenze umane, qualche bambino che gioca nei giardini confinanti, ma l'importante, l'irrinunciabile è lo sposo, l'om molto amato, mai nominato e a un certo punto perduto, e forse ritrovato nel buio, nel sogno, tra le lenzuola della dote, talmente usurate che lasciano intravedere il materasso, talmente necessario che alla poetessa viene sospetto di essere una sua creazione o un suo sogno. A volte c'è la sensazione o l'illusione di poter passare di là, di nuovo con lui. E a volte sembra che si ripetano le vicende della fiaba di Pollicino, battide nel melet le migole de sogni che ni su becca e false in terra al son, le mena me al meom. Ma quel che veramente a poco avviene, passando da una raccolta all'altra, è che il giardino e l'orto, senza che ce ne avvediamo, diventano il paradiso terrestre, l'Eden goduto e perduto. E la vicenda personale è diventata la tragedia mitica, universale, dei progenitori e di tutti noi, raccolti in un luogo paradisiaco da cui verranno estromessi. Un'ultima metamorfosi subisce il giardino. L'Eden si trasforma in Getsemani e in Calvario, dove, ricordiamoci, secondo la tradizione, Adamo era stato sepolto e dove, grazie al dolore, possiamo diventare immagini di Cristo. Voresto Tiranzolo, leggele per favore. È veramente completa e lunghissima. Non so se magari forse devi leggere dalle crepe, perché ti ringrazio Basilio per questa, cioè hai presentato veramente tutta l'opera della nostra bravissima Franca Grisoni, però forse leggiamo. Lo ringrazio perché veramente ha attraversato i temi, tutto, i tutti i temi. Lo avete tutti. Grazie, grazie. Ti leggo una poesia dall'ultima raccolta, come mi indica, quella che dà il titolo. Grazie. Grazie, grazie, grazie Basilio. Davvero. Quella che dà il titolo al libro, che è Le crepe, e qui fa riferimento alla tecnica giapponese d'aggiustare le porcellane rotte. A volte, è rot, è il per essere gestat. A volte il segno è resta, chi l'era spaccat. Ma quale grazia segna scancellat, grazia la crepa che l'ore il gassanat. Sende l'artista che il garimes le ma, nel vas precius, che il veri consegnat. Ne leggo allora un'altra dalla prima raccolta, la leggo in dialetto e la traduco a braccio perché qui. Anche me s'è crepat come una grusta, spaccata per un col de terremoto. Quella che l'era una verità sicura, con una parola la menada antoc. Gevarde so, gevarde senza pora. Quel che sta sotto me salta ioc, amo qual colpo, amo una nettadina e sarò pronta per notar sciop. Oggi mi si è crepata come una crosta, spaccata per un colpo di terremoto. Quella che era una verità sicura, con una parola mi è andata in pezzi. Guardo giù, ci guardo, senza paura, ciò che stava sotto mi salta agli occhi. Ancora qualche colpo, ancora una pulitina e sarò pronta per un altro scoppio.